Gentili telespettatori, in questa nuova puntata stiamo per intraprendere un viaggio sorprendente tra le terre dell'Alta Padovana e gli scorci del fiume Brenta. In una lunga via tra alberi secolari vi porterò in viaggio tra storia e religione. Questa è la Certosa, un tempo un monastero, e il suo mistero affascinante viene da molto lontano. Roberto, buongiorno. Buongiorno a te, Ida. In questa meravigliosa mattinata partiamo proprio dal Parco del Brenta qui a Vigo d'Arzere, perché avete un vero e proprio paradiso terrestre. Direi che è un patrimonio di natura, diciamo che qui siamo nella cosiddetta Asta del Brenta, che è nel territorio comune di Vigo d'Arzere. Qui abbiamo il fiume Brenta, qui abbiamo la pista ciclopedonale, il passaggio pedonale. Questa è una delle caratteristiche, diciamo, del comune di Vigo d'Arzere più importante, direi, perché qui abbiamo un transito giornaliero nei fine settimana di tantissimi cittadini, non solo di Vigo d'Arzere ma dell'intera provincia, perché questa è una pista che collega il sistema dell'Asta del Brenta. All'interno di questa realtà, che come potete vedere è fatta, insomma, è una delle caratteristiche, direi, qualitative e ambientali del nostro territorio, che noi abbiamo salvaguardato in questi anni, e tanto è vero che siamo all'interno del Parco del Brenta, e che costituiscono uno degli elementi su cui riteniamo vada investita una presenza anche dell'amministrazione pubblica rispetto alle esigenze dei cittadini in maniera importante. Roberto, in questo viaggio affascinante stiamo per entrare in uno dei luoghi più importanti e misteriosi di Vigo d'Arzere, la Certosa. Che cos'è la Certosa? Beh, diciamo che non possiamo in pochi minuti ovviamente dire tutto quello che è Certosa, ma di sicuro possiamo sintetizzare. Allora, questo è il viale che porta abbiamo visto dall'Argine all'interno di questo monumento. La Certosa è un monumento che risale al 1500. Era un monastero, vero Roberto? È stato iniziato nel 1510 e completato nel 1540 attraverso un lascito che fece allora il vescovo di Padova, e venne costruito questo monastero che poi nel 1540 entrarono i cosiddetti certosini, quindi un monastero che ha una vita di circa 500 anni, quindi è importante e anche misterioso, come dicevi te. Perché? Perché tutta la storia della Certosa, che è stato un monastero fino al 1700, quando la Repubblica Serenissima Venezia, attraverso un editto che fece, chiuse tutti i monasteri dell'area della terraferma a cui faceva riferimento la Repubblica, che non avevano più di 12 fratti praticamente. L'area della Certosa si espande su ben 60 ettari, Roberto, ed è dove questa Certosa? Beh, diciamo, siamo a ridosso, come abbiamo visto, dell'Asta del Brenta, proprio a metà di Vigo d'Arzere, diciamo in questa parte del territorio che è stata salvaguardata a partire dal 1500, quindi abbiamo una Certosa che era di fatto un monastero. All'interno del monastero c'erano dei certosini che abitavano qui, vivevano qui e facevano quello che era dedicato dell'ordine dei certosini, cioè quello che noi vediamo qui dentro è il chiostro, il chiostro che è una delle parti più grandi, diciamo, della Certosa. Molto bello, perché Esattamente. Poi all'interno abbiamo una chiesa e abbiamo tutta una serie di altri chiostri e di altre strutture che servivano ovviamente per l'attività che veniva comunque fatta all'interno del monastero. Roberto, giriamo attorno alla Certosa. Qui abbiamo l'area con un grande albero che poi andremo a vedere, e una volta qui c'era un grande bosco. Tutta l'area, diciamo, dell'Ansa dove c'è la Certosa aveva un grande bosco, che era una delle caratterizzazioni che c'erano intorno a questo monumento. Poi nella storia ovviamente tutto si evolve, e diciamo che all'inizio della seconda guerra mondiale, quando poi questa Certosa viene anche utilizzata, il bosco venne tagliato. Perché?
serviva il legname per la guerra, e quindi di conseguenza venne fatta sostanzialmente questa utilizzazione, e l'ultima testimonianza che c'è stata è questo olmo storico che vediamo, che è stato lasciato questo olmo storico, guardato dal punto di vista, è un patrimonio, diciamo. Roberto, tu mi dicevi che qui c'erano gli orti e alle nostre spalle le casette di questi frati certosini, le dimore dei frati certosini. Sì. Infatti, come vedete, c'è proprio l'edilizia, diciamo, chiamiamola, dove vivevano questi frati, che è questa parte qui, e dove di fronte alle casette ognuno coltivava l'orto per la sussistenza e tutto quanto. Quindi all'interno della Certosa, che aveva questa caratteristica di monastero, c'era anche la cosiddetta autosufficienza da parte dei certosini, i quali ovviamente utilizzavano la parte che era di competenza della Certosa, certo. per vivere. Ci sono anche delle cantine belle, importanti in questa struttura. Diciamo che all'interno del complesso della struttura ci sono delle cantine che sono sottoterra, che poi sono state nel tempo che utilizzate proprio come cantine, insomma, che adesso sono chiuse, che rappresentano una delle caratteristiche. Si dice che da queste cantine partisse una specie di tunnel, di corridoio che collegava la Certosa, diciamo, con l'Oltre. E tu personalmente mi dicevi, li hai visti, avevo 20-25 anni, bazzicavo proprio la Certosa. Sì, avevo cominciato a frequentare la Certosa, e quindi nelle visite che avevo fatto, insieme anche con le proprietarie, insomma, avevo avuto la possibilità di rendermi conto. Cristina, questo è uno dei grandi alberi che i turisti che passeggiano attorno all'area della Certosa possono vedere, possono ammirare, anzi vorrei dire possono contemplare la maestosità, l'energia. Abbiamo parlato, Vigo d'Arzare, terra dei monaci certosini, ma anche terra di passaggio di un monaco che è un grande santo, amato da tutto il mondo, Sant'Antonio. E patrono della città di Padova. Perché passaggio di Sant'Antonio? Perché dall'altra parte di Vigo d'Arzare abbiamo il Musone dei Sassi, che è un affluente del fiume Brenta, e sopra il quale c'è proprio un'altra pista ciclabile come questa che c'è qui dietro, che è proprio il cammino di Sant'Antonio. Cristina, in passeggiata sul cammino di Sant'Antonio, siamo proprio nel cammino di Sant'Antonio, abbiamo un pezzo di storia datato 1915, un ponte questo essenziale che collega Cadoneghe con Vigo d'Arzare. Un ponte storico, perché 1915 ha più di 100 anni, dove è stato fatto in passato un collaudo, e adesso è stato predisposto quello che è un'opera di risistemazione di tutto il manufatto, di modo che sia messo in sicurezza sia per Cadoneghe che per Vigo d'Arzare. Ci troviamo proprio sul cammino di Sant'Antonio, ma anche sul percorso del Musone dei Sassi. Pensa, Ida, che anticamente, quando passò il morente Sant'Antonio, che arrivava dai santuari antoniani per andare a Padova, trainato da un carro con dei buoi, non esisteva il cammino di Sant'Antonio, era una via di ciottolato. È diventato nel tempo una pista turistica ciclopedonale, perché possa avere la sua valorizzazione anche a livello turistico. Cristina, qui ci troviamo proprio nel cammino di Sant'Antonio, stiamo passeggiando dove è transitato il frate morente. Vogliamo raccontarlo al nostro pubblico a casa? Stiamo parlando del XIII secolo, frate Antonio dimorava negli ultimi mesi della propria vita nei santuari antoniani di Campo San Piero, fu portato attraverso un carro e dei buoi fino a Padova, però poco più distante da qui c'è proprio il capitello in cui lui morì. Da quel momento questa via è stata dedicata, e anche la statale del Santo che abbiamo qui accanto, proprio a frate Antonio, per poi nel tempo evolversi ed ad assumere un significato turistico religioso.
Noi sappiamo che Padova e tutta la provincia di Padova è particolarmente sensibile al turismo religioso grazie a Frate Antonio, ma anche voi avete un progetto ambizioso proprio per questa via. Il progetto fa parte di un progetto molto più ampio che include Vico d'Arzere come centrale e connessione tra l'Alta Padovana e Padova, visto che ci troviamo sulla cintura di Padova, ed è quello di assegnare ai pellegrini che passeranno attraverso questo cammino una carta del pellegrino e, se volessero, anche l'assegnazione di una guida biblica per accompagnarli durante il loro cammino di fede. Un vero e proprio cammino di fede che porta fino a Padova. Un cammino di fede per il pellegrino, ma anche di relax per il turista. Certo, si può camminare a piedi, ma si può venire anche in bicicletta e Vico d'Arzere sarà ben lieta di farne da protagonista. Non è solo il convento a raccontarci la storia di questo straordinario territorio, molte sono ancora le sorprese che ci riserverà Vico d'Arzere. Vi do appuntamento allora la prossima settimana per i nostri nuovi viaggi e vi ricordo, se avete piacere rivedere le nostre puntate, potete farlo sul nostro sito www.reteveneta.it nella sezione produzioni. Grazie e buona serata.